Let's go! Go! Aspetta eh! E' un'automazione eh! Sì, vado! Vai! Vai che lo vieni, dai! Porta la macchina adesso! Eh, guida la macchina in mezzo! Guarda la macchina! Dai, dai! Vado a tirare la sua altra banda a terra! Finito così! Finito così! Via, Fabio! Non ti ha! Ma tu viene super forte eh! Dai, dai, dai che ti ha! Dai, dai che ti ha! Ti vedo il certo dritto! Dai che ti viene, dai, dai! Dai, certo stretta! Dai, dai, dai che non... ... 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